Ciao a tutti! Oggi vi racconto una storia che mi ha davvero colpita e che dimostra come, a volte, i gesti più semplici possano avere il significato più profondo. Si tratta di Marina, una donna che dopo 2 anni dal divorzio viene invitata alla cena di famiglia per celebrare i 70 anni del suocero. Quello che doveva essere un momento di ricongiungimento familiare si trasforma in una serata di profonda solitudine, quando tutti gli invitati la abbandonano al tavolo, facendola sentire invisibile e indesiderata. Ma quello che succede dopo la lascerà senza parole e le farà capire che ci sono persone che sanno riconoscere il vero valore di chi hanno accanto, anche quando tutto sembra perduto. Ma prima di iniziare la storia, iscrivetevi al canale, mettete like al video e ditemi da quale città ci state guardando. Questo mi aiuterà a raggiungere l'obiettivo di 1000 iscritti. Grazie mille. E ora andiamo alla storia. La pioggia batteva sui vetri della mia piccola Volkswagen, mentre percorrevo le strade tortuose che portavano a Nervi, il quartiere elegante di Genova dove viveva la famiglia Mariani. Era una sera di novembre particolarmente grigia e io mi dirigevo verso la villa sul mare, dove si sarebbe tenuta la cena per i 70 anni di nonno Enzo, il padre di Roberto, il mio ex marito. Non vedevo la famiglia di Roberto da 8 mesi, dall'ultima udienza in tribunale che aveva definitivamente chiuso il nostro matrimonio di 10 anni. Quando Roberto mi aveva chiamato la settimana prima per invitarmi, ero rimasta sorpresa. Marina, aveva detto con quella voce familiare che ancora mi faceva battere il cuore. So che è strano, ma nonno Enzo ti chiede sempre. Per il suo 70° compleanno ha espressamente chiesto che tu ci sia. Era vero. Nonno Enzo era sempre stato speciale per me. Un uomo di altri tempi, con la sua barba bianca e i suoi occhi azzurri pieni di saggezza. Durante il matrimonio era stato l'unico della famiglia a trattarmi sempre con affetto sincero, senza mai farmi pesare le mie origini più modeste. Io venivo da una famiglia operaia di San Pier d'Arena. Mio padre lavorava in porto, mia madre faceva la sarta. Roberto, invece, apparteneva a una famiglia di armatori, gente che aveva costruito fortune con il commercio marittimo. Nonno Enzo sarà felice di vederti, aveva aggiunto Roberto. E poi, ci sarà anche Cristina, ma sono sicuro che tutto andrà bene. Cristina, la sua nuova fidanzata. Una donna di 32 anni, laureata in economia, figlia di un notaio genovese. Tutto quello che la famiglia Mariani aveva sempre sognato per Roberto. Tutto quello che io, evidentemente, non ero mai riuscita ad essere. Parcheggiando davanti alla Villa Liberty, con la sua vista mozzafiato sul golfo del Tigullio, sentii lo stomaco contrarsi. Indossavo l'unico vestito elegante che mi potevo permettere con il mio stipendio da impiegata in una piccola azienda di import-export, un tailleur Blue Navy che avevo comprato ai saldi l'anno precedente. La porta mi fu aperta da Gemma, la governante di famiglia che conoscevo da anni. «Signora Marina!» esclamò con un sorriso genuino. «Che bello rivederla! Il signor Enzo la sta aspettando!» Entrai nel salone principale, elegantemente arredato con mobili d'epoca e quadri marinari. C'erano già tutti. Roberto, distinto nel suo completo grigio antracite, sua madre, donna Giulia, con il suo solito portamento aristocratico, suo fratello Stefano con la moglie Paola e naturalmente lei, Cristina. La vidi subito, alta bionda, con un abito di seta bordeaux che probabilmente costava quanto il mio stipendio di 3 mesi. Era tutto quello che non ero, elegante, raffinata, sicura di sé e soprattutto apparteneva al loro mondo. «Marina!» La voce potente di nonno Enzo risuonò dal suo posto d'onore accanto al camino. «Bambina mia, vieni qui!» Mi avvicinai e lui mi abbracciò forte come faceva sempre. «Grazie per essere venuta, tesoro. Sapevo che non mi avresti deluso». «Buon compleanno, nonno Enzo», gli dissi, porgendogli il regalo che avevo scelto con cura, una prima edizione di un libro sulla storia della marineria genovese che avevo trovato in una libreria dell'usato.
Non era costoso, ma sapevo che lui, appassionato di storia navale, l'avrebbe apprezzato. «Oh, Marina!» disse, aprendo il pacchetto con occhi che si illuminavano. «È meraviglioso! Guarda, Giulia, cosa mi ha portato Marina?» Donna Giulia si avvicinò con un sorriso cortese ma freddo. «Che pensiero carino, Marina! Come stai? Come va? La vita?» «Bene, grazie», risposi educatamente. Roberto si avvicinò con Cristina al braccio. «Marina, ti presento Cristina. Cristina, questa è Marina, la mia... faceva parte della famiglia. Piacere», disse Cristina con un sorriso perfetto da rivista, stringendomi una mano fredda e rapida. «Roberto mi ha parlato molto di te». «Il piacere è mio», risposi, chiedendomi cosa esattamente le avesse detto Roberto di me. Durante l'aperitivo notai subito che qualcosa era diverso rispetto ai vecchi tempi. Prima, quando arrivavo alle cene di famiglia, tutti mi facevano posto nel cerchio, mi includevano nelle conversazioni, mi chiedevano delle mie cose. Quella sera, invece, sembrava che fossi diventata invisibile. Le conversazioni fluivano intorno a me, senza mai includermi. Si parlava di affari, di viaggi, di progetti futuri, ma era come se io non esistessi. Quando tentavo di dire qualcosa, venivo sistematicamente ignorata o le mie parole venivano sorvolate. «Cristina ci stava raccontando del suo viaggio alle Maldive», disse Paola, la cognata di Roberto. «Deve essere stato meraviglioso». «Sì, abbiamo soggiornato in un resort magnifico», rispose Cristina. «Roberto è stato così romantico, ha organizzato tutto nei minimi dettagli». Sentii una fitta al cuore. Le Maldive erano sempre state il nostro sogno, il viaggio che Roberto e io avevamo sempre rimandato per motivi economici. Quando Gemma annunciò che la cena era pronta, tutti si diressero verso la sala da pranzo con il suo grande tavolo di mogano che poteva ospitare 12 persone. Le posate d'argento brillavano sotto il lampadario di cristallo e i fiori freschi al centro del tavolo creavano un'atmosfera elegante e formale. Donna Giulia aveva organizzato i posti con cura maniacale, come faceva sempre. «Allora», disse con voce squillante, «Enzo naturalmente alla capotavola per il festeggiato, io alla sua destra. Roberto, tu ti siedi alla mia destra con Cristina accanto». Stefano e Paola, dall'altra parte, continuò a sistemare tutti, ma quando arrivò il mio turno sembrò improvvisamente confusa. «Marina, tu puoi sederti là», disse indicando vagamente l'altro capo del tavolo, il più lontano possibile da tutti gli altri. Mi ritrovai seduta praticamente isolata, con 2 sedie vuote da entrambi i lati. Era come essere in quarantena sociale, nel mio stesso posto a tavola. «Perfetto», disse donna Giulia battendo le mani. «Ora siamo tutti sistemati». La cena iniziò con un brindisi a nonno Enzo, che dal suo posto d'onore sorrideva felice, circondato dalla sua famiglia. Da dove ero seduta, potevo a malapena sentire le sue parole di ringraziamento. Il primo piatto era un risotto ai frutti di mare, una specialità della cucina ligure che la cuoca di famiglia preparava magistralmente. Ma mentre gli altri chiacchieravano animatamente, io mangiavo in silenzio, esclusa da ogni conversazione. «Cristina, raccontaci del tuo nuovo progetto lavorativo», disse Stefano servendo il vino. «Roberto dice che stai gestendo un'operazione molto importante». «Sì, sto seguendo l'acquisizione di una compagnia di shipping norvegese», rispose Cristina con sicurezza. «È un'operazione da 50 milioni di euro, molto complessa, ma stimolante». «Bravissima», esclamò donna Giulia. «È così bello vedere una donna giovane che sa quello che vuole nella vita. E ha anche tanta classe», aggiunse Paola. «Si vede che ha ricevuto un'educazione raffinata». I complimenti continuarono per diversi minuti, mentre io rimanevo seduta al mio posto, completamente ignorata. Quando tentai di inserirmi nella conversazione raccontando qualcosa del mio lavoro, donna Giulia improvvisamente si alzò. «Scusate, devo controllare come va in cucina», disse, e subito dopo anche Paola trovò una scusa per alzarsi. Nel giro di pochi minuti tutti avevano trovato un motivo per lasciare il tavolo, tranne nonno Enzo,
che però era impegnato in una conversazione con Roberto dall'altra parte del tavolo. Mi ritrovai seduta da sola, con i piatti ancora pieni davanti agli altri posti vuoti, mentre dalle altre stanze arrivavano le voci e le risate degli altri che evidentemente si erano spostati nel salotto. La situazione era surreale e umiliante. Era come se avessero deciso collettivamente di farmi capire che non ero più benvenuta, che la mia presenza era tollerata solo per rispetto verso nonno Enzo. Rimasi lì per quasi 10 minuti, fissando il mio piatto e chiedendomi se dovessi alzarmi e andarmene o aspettare che qualcuno tornasse. La villa era grande e le voci degli altri sembravano arrivare da molto lontano. Finalmente Gemma entrò nella sala da pranzo per sparecchiare. «Signora Marina», mi disse con espressione dispiaciuta, «gli altri sono andati nel salotto grande a vedere le foto del viaggio di Cristina». «Capisco», risposi, cercando di mantenere la dignità. «Forse è meglio se me ne vado». «Ma no, signora. Il signor Enzo la sta cercando. Ha chiesto dove fosse finita». Proprio in quel momento nonno Enzo entrò nella sala da pranzo, appoggiandosi al suo bastone. «Marina, che ci fai qui da sola? Ti ho cercata ovunque». Sono rimasta qui», dissi con voce tremula. «Come rimasta qui? Ma la cena non è ancora finita. Manca ancora il secondo piatto e il dolce». Guardò il tavolo vuoto con espressione incredula. «Dove sono finiti tutti? Sono andati a vedere le foto nel salotto», spiegai. Il viso di nonno Enzo si rabbuiò. «Le foto? Nel bel mezzo della cena? Che razza di educazione è questa?» Si dirigeva verso il salotto quando entrò Roberto, seguito dagli altri. «Nonno, ti stavamo cercando. Cristina voleva mostrarti le foto del resort». «Le foto?» Esplose nonno Enzo con una rabbia che non gli avevo mai visto. «Voi avete lasciato Marina da sola al tavolo per andare a vedere le foto?» Un silenzio imbarazzato calò sul gruppo. Donna Giulia cercò di giustificarsi. «Papà, pensavamo che anche lei fosse venuta con noi». «Pensavate?» disse il vecchio con voce tagliente. «O avete deliberatamente escluso la mia ospite dalla conversazione?» Roberto guardò il tavolo vuoto, poi me seduta da sola all'altro capo, e qualcosa nel suo sguardo cambiò improvvisamente. Roberto rimase immobile per alcuni secondi, guardando la scena che si era creata. Io, seduta da sola al grande tavolo vuoto, mentre tutti gli altri erano raggruppati all'ingresso della sala da pranzo, come se fossero stati colti in flagrante. «Nonno ha ragione», disse finalmente con voce ferma. «Quello che abbiamo fatto è vergognoso». Donna Giulia tentò di minimizzare. «Roberto, non esagerare. Sono solo 5 minuti che siamo andati a...» «Mamma, basta!» la interruppe lui con un tono che non gli avevo mai sentito prima. «Abbiamo lasciato Marina da sola durante la cena. Non ci sono scuse». Cristina si avvicinò a Roberto con espressione preoccupata. «Tesoro, non è successo niente di grave. Possiamo tornare tutti a tavola e...» «No», disse Roberto deciso. «Non possiamo far finta che non sia successo nulla». Si diresse verso di me con passi determinati. Quando arrivò al mio posto, vidi nei suoi occhi qualcosa che non vedevo da tempo. Il Roberto che mi aveva sposato 10 anni prima, quello che sapeva distinguere il giusto dallo sbagliato. «Marina, mi dispiace», disse guardandomi negli occhi. «Quello che è successo è inaccettabile». «Roberto, non importa», iniziai a dire, ma lui mi fermò. «Sì, invece importa molto». Si voltò verso la sua famiglia. «Marina è qui su invito di nonno Enzo, è una nostra ospite. E soprattutto è una persona che ha fatto parte di questa famiglia per 10 anni». Cristina lo chiamò con voce tesa. «Roberto, vieni qui, non fare una scena». Lui la guardò con un'espressione che non avevo mai visto. «Una scena? Cristina, la scena l'avete già fatta voi abbandonando Marina da sola al tavolo». «Ma io non sapevo», tentò di giustificarsi Cristina. «Non sapevi cosa? Non sapevi che è maleducazione lasciare una persona da sola durante la cena? Non sapevi che Marina merita rispetto?» Donna Giulia intervenne con voce nervosa. «Roberto, figlio mio, forse stai esagerando». «Sto esagerando?» Roberto alzò la voce.
Mamma, tu hai organizzato i posti, mettendo Marina il più lontano possibile da tutti. Poi avete trovato una scusa per alzarvi tutti dal tavolo, lasciandola sola. E io dovrei far finta di niente. Nonno Enzo batté il bastone sul pavimento. Bravo Roberto, finalmente vedo il ragazzo che ho cresciuto. Roberto si avvicinò ancora di più a me. Marina, mi permetti? Cosa? Chiesi confusa. Senza aspettare risposta, spostò la sedia accanto alla mia e si sedette. Ecco, ora non sei più sola. Il gesto fu così inaspettato che rimasei senza parole. Cristina divenne pallida. Roberto, cosa fai? Mi siedo accanto a Marina per finire la cena, rispose lui semplicemente, come dovevamo fare dall'inizio. Ma il tuo posto è accanto a me, protestò Cristina. Il mio posto, disse Roberto guardandola dritto negli occhi, è accanto a chi viene trattato male ingiustamente. Donna Giulia sembrava sconvolta. Roberto, non puoi lasciare Cristina da sola. Cristina non è sola, ribatté lui. Cristina ha tutto il resto della famiglia intorno. È Marina che era sola. Si voltò verso di me con un sorriso dolce. Ti dispiace se resto qui per il resto della cena? Roberto, non devi... sussurrai. Sì, invece devo, disse prendendo la mia mano sotto il tavolo, un gesto che solo io potevo vedere. Avrei dovuto farlo fin dall'inizio. Il resto della cena si svolse in un'atmosfera completamente diversa. Roberto rimase seduto accanto a me per tutto il tempo, includendomi in ogni conversazione, assicurandosi che non mi sentissi più esclusa. La sua presenza al mio fianco cambiò radicalmente la dinamica del tavolo. Donna Giulia e gli altri membri della famiglia, inizialmente scomodi per la situazione, gradualmente iniziarono a comportarsi diversamente. Era come se il gesto di Roberto avesse risvegliato la loro coscienza, ricordando loro chi ero stata per quella famiglia. Marina, disse Stefano durante il secondo piatto, come va il lavoro? Roberto mi ha detto che ti stai occupando di import-export. Sì, lavoro per una piccola azienda che commercia con l'Est Europa, risposi, sorpresa che qualcuno finalmente mi rivolgesse la parola. Deve essere interessante, aggiunse Paola. Hai sempre avuto un talento per le lingue, ricordo. Anche donna Giulia, seppur con un certo imbarazzo, iniziò a includermi nelle conversazioni. Marina, cara, come sta tua madre? So che non è stata bene ultimamente. Durante tutto questo, Cristina rimaneva seduta al suo posto originale, visibilmente irritata e a disagio. Ogni tanto lanciava occhiate verso Roberto, evidentemente aspettandosi che tornasse al suo fianco, ma lui non si mossi di un centimetro da accanto a me. Il momento più toccante arrivò quando fu servito il dolce, una crostata alle fragole fatta in casa, la preferita di nonno Enzo. Il vecchio si alzò per il suo discorso di ringraziamento. Cari figli e nipoti, iniziò con voce commossa, 70 anni sono tanti e in tutti questi anni ho imparato una cosa importante. La famiglia non si misura dal sangue che condividiamo, ma dal rispetto che ci dimostriamo a vicenda. Guardò direttamente verso Roberto e me. Stasera ho visto mio nipote comportarsi davvero gentiluomo. Ha dimostrato che l'educazione non sta nei titoli o nei soldi, ma nel saper trattare ogni persona con dignità. Roberto strinse la mia mano sotto il tavolo. Marina, mi sussurrò all'orecchio, mi dispiace per tutto quello che hai dovuto sopportare stasera. E mi dispiace per tutto quello che ho permesso che succedesse negli ultimi mesi. Roberto, no, lasciami finire, continuò sottovoce. Stasera ho capito una cosa importante. Ho capito che in tutti questi mesi ho permesso che tu fossi esclusa dalla famiglia e questo è stato sbagliato. Guardai verso Cristina, che ci stava osservando con espressione sempre più tesa. Roberto, non voglio essere la causa di problemi tra te e Cristina. Tu non sei la causa di niente, disse lui con fermezza. Sei una persona che merita rispetto, indipendentemente dal fatto che non siamo più sposati. Quando la cena finì ufficialmente, Cristina si avvicinò a Roberto con passo deciso. «Dobbiamo parlare?» gli disse con tono gelido. «Certo», rispose lui alzandosi, «ma prima voglio accompagnare Marina alla macchina».
Uscimmo insieme sulla terrazza che si affacciava sul mare. La pioggia aveva smesso e si vedevano le luci di Genova che scintillavano nella notte. «Roberto», dissi finalmente, «grazie per quello che hai fatto stasera. Significava molto per me». «Significava molto anche per me», rispose lui guardando l'orizzonte. «Stasera mi sono reso conto di aver dimenticato chi sono veramente. Mi sono reso conto che sto con persone che giudicano gli altri in base al loro status sociale, invece di apprezzarli per quello che sono». «Cosa intendi dire?» «Intendo dire che Cristina e la sua famiglia mi hanno cambiato, non in meglio. Mi hanno fatto diventare una persona che non riconosco, una persona che permette l'esclusione di chi non appartiene al loro mondo». Rimanemmo in silenzio per qualche minuto, ascoltando il rumore delle onde. «Marina», disse improvvisamente, «so che il nostro matrimonio è finito e so che entrambi abbiamo fatto errori. Ma voglio che tu sappia una cosa: tu sarai sempre parte di questa famiglia, sempre». Quando tornai a casa quella sera, guidando attraverso le strade buie di Genova, ripensai al gesto di Roberto. Non era stato solo un atto di galanteria, era stato un riconoscimento del mio valore come persona. In un mondo che spesso misura il valore degli individui in base a quello che possiedono o al loro status sociale, qualcuno aveva scelto di difendermi semplicemente perché era la cosa giusta da fare. E questo forse valeva più di qualsiasi riconciliazione.